Ciao, volevo leggervi una poesia filastrocca in un momento in cui sembra che abbiamo molto bisogno di poesia, però forse abbiamo anche molto bisogno di chi c'è dietro, di chi le scrive, nel senso abbiamo bisogno non solo delle parole, ma anche dei corpi. E si chiama La bambina che amava i poeti e dà per protagonista una bambina che ama la poesia proprio perché non ama soltanto le parole. E fa così. La bambina che amava i poeti. C'era una bambina che amava i poeti, le piaceva ascoltare ogni verso contorto, ogni verso distorto. S'assordava di rime, d'assonanze cattive, freddure invettive che sembravano dolci, anche se sconce, anche se amare. Le piaceva leccare la lingua dei poeti per scoprirne i segreti, ma la lingua lasciva, lasciava solo saliva. Se il poeta straparlava, se il poeta farfugliava, raccoglieva ogni farfuglio e lo metteva sopra un foglio. Se il poeta vaneggiava, se il poeta divagava, raccoglieva ogni svago e lo cuciva con lo svago. Ma quando un poeta ubriaco una sera le carezzò la schiena con la lingua di seta, la bimba restò quieta ad assorbire nella pelle ogni parola ribelle. E non si ribellò ai suoi versi alticci, ai suoi versi posticci. Amò quell'impostura, l'ingannevole premura in cui rivide se stessa, l'immagine riflessa che aveva perso, a ricercare il verbo, a ricercare il verso. A ricercare il vero, allambiccare il mistero nella lingua dei poeti, quando il mistero non c'era. Un abbraccio a tutti gli amici del festival e speriamo di vederci presto.